Partiti. Fanno partenza Shibest e Marchi, con Shibest in lieve vantaggio nei confronti di Marchi alla corda, si presenta sui primi Crevelle, all'esterno prende posizione Regal Sprint, poi Quebec Indian, Fergola e Purfast. A seguire questi Dorotea Tunning e Tiwango, poi ancora la data di Giulio, cavalli a tre quarti della prima curva con Crevelle che scandisce l'andatura nei confronti di Shibest, terzo e Quebec Indian. In quarta galoppa Regal Sprint davanti a Marchi, poi ci sono Fergola, la data di Giulio, Purfast, Tiwango e Dorotea Tunning. Queste le posizioni dei cavalli a metà della retta opposta con Crevelle che mantiene la posizione nei confronti di Shibest. Dietro ai primi due procede invece Regal Sprint, poi Quebec Indian, Fergola, Marchi, la data di Giulio, Purfast, Dorotea Tunning e Tiwango a contatto. Così per affrontare l'ultimo tratto della retta opposta Crevelle, sempre all'evidenza su di lui, si profila Shibest, avendo all'esterno Regal Sprint, poi ancora Quebec Indian, Fergola, la data di Giulio, Marchi, Tiwango, Purfast, Dorotea Tunning. Queste le posizioni dei cavalli a metà della curva, cavalli che si compattano, Crevelle e Shibest procedono vicini davanti a Fergola, Quebec Indian, Regal Sprint all'esterno di tutti, la data di Giulio, cavalli compatti all'ingresso in dirittura. Fergola avanza in prima linea, Fergola in vantaggio, filtra tra i cavalli anche Dorotea Tunning, poi ancora Marchi, poi ancora la data di Giulio all'esterno di tutti in progressione, Tiwango, cavalli all'intersezione delle piste con Dorotea Tunning che cerca di allungare nei confronti di Tiwango. Tiwango arriva deciso all'attacco, Dorotea Tunning prova a rispondere, Tiwango e Dorotea Tunning testa a testa, cento dalla conclusione, Dorotea Tunning su Tiwango, Dorotea Tunning, anche Marchi si unisce alla notta, Dorotea Tunning, Dorotea Tunning vince davanti a Marchi, terzo si adegua Tiwango, quarto Purfast, poi Fergola.